Sogno son desto, vedendo quel cesto dietro la porta con sopra la sporta. Io lì vogli prendere quel bello panino con sopra del buono buono stracchino. Mi disse non farlo amato Carlo, ti cionca la mano il tuo sacrestano. Scorsi la tenda e vedi una penda. E si chiama Penna, disse la renna. Oh, e la renna parla. E si, si chiama Carla, disse Babbo Natale con in mano il suo pacco regale. Buon Natale e felicità di nuovo a tutti quanti ragazzi.